L'ha dedicata a Farad in occasione appunto del suo libro, infatti mi ha mandato un file oggi domenica 16 settembre in occasione della serata culturale per la presentazione del libro Le nuvole nere, Le buone nove che praticamente è una sua pagina facebook culturale dove lui scrive delle poesie e dove mette anche degli haiku che sono delle poesie particolari insomma di stampo giapponese, porge i suoi omaggi all'autore Farad Bastami, lo fa a suo modo con un sonetto, sonetto l'ha intitolato Le nubi di Farad, ben mai successo di veder dei versi uscire dalla pagina stupiti, restare lì nel vuoto come sperzi e poi librarsi alti come miti? Ebbene sì, son quelli puri e terzi che Farad scrive, tutti ben vestiti Nella realtà, nel mondo, son immersi e come l'acqua scorrono puliti Nel cielo di settembre c'è fermento, s'alternan nubi nere e nubi bianche, nuvole nere, oggi qui presento Son pagine che mai saranno stanche da esser vissute con quel sentimento, fatto di cuore e di parole franche A Farad Bastami con stima e simpatia, Massimo Moraldi, le buone nove Bella Grazie Grazie Grazie